Buon minuto! Buon minuto! Vai Cipriano, vai! Vai Cipriano! No! Vai Cipriano, vai! Vai Cipriano! Inocchio, inocchio! Prima il ginocchio! Vai! Vai dietro! Vai dietro! Vai dietro! Vai dietro! Non si guarda! Non si guarda! Non si guarda! Il ginocchio! Il ginocchio! Oh, bravissimo! A casa! I ginocchio! la giorgio